Umberth, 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 sono Lolita, sono la tua giulivissima oca, sono sette anni che ti aspetto, ho gli ormoni che stanno uscendo dall'etargo, affamati come lupi della steppa, vieni qua bel domino che ti faccio elettrico, ti adoro, piacere Lolita, chi ne vuole si rivede, che mani, grossi tonde come sorgere stracelate, che bocca, un abisso, ma siamo al ristorante, sei un OGB, un organismo geneticamente mastordo, cosa prendi? Prendo te, come tua legittima sposa, nella buona e nella cattiva sorte, in curva nord e in curva sud, in salute di senteria, finché sfiga non ci separi, Umberth, caprone, sono tutta nervi come una cotoletta di abbocchio, vabbè, io vado, vengo con te, mi appiccico come un ciclese sotto la suola del tuo mocassino, eh, che facciamo, andiamo in spiaggia, tu suoni la chitarra al chiaro di luna e io ballo sulle merde di Gabriel, no, dimmi l'amore, che se fossi un cellulare sarei una grandissima gnocchia, ma per favore, per favore, Umberth, vuoi sapere dove è il cesto? no, avanti, a destra, vieni qua, cavallo goloso, che ti faccio vedere i sogni molti cosa fai? faccio le cosa, se vuoi faccio un po' la gatta morta, no, imbecille, vuoi un te o preferisci me? per favore, dai, ma veniamo il sodo? eh, niente, il lato A o il lato B? Sono tutta rifatta, sai, mi ha rifatto Picasso, ho una tetta quadrata e una con tre capezze, mi amore, ho anche la cellulite a buccia d'arancia come le tavernette, no, grazie, di orchidee no, il mio Umberth ha già l'ho recita, oh Umberth, come accadami una buona volta, eh, ma che ti costa, tirami la tovaglia con una manata, buttami su, buttami sul tavolo e fammi volare le piume come faceva mio nonno con le ocche ma siamo al ristorante mi vuoi come antipasto, darling? no sono la tua vitella tonnata, mi riempio le tasche di maionese e i calzini di capperi, o mi preferisci di primo, mi faccio la carbonara, se vuoi, mi taglio la pancetta e la faccio addirittura no, prendi un secondo palipo con le patate? ma il mio parico lo faccio io, però di patate ne ho una sola bellino ah, il mio, grazie ma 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 basta ma basta, lo dico io, va bene? basta, lo dici a tua sorella nessuno ha mai morto d'amore al limite mi viene la gobba come leopardi a dire, me ne vado ecco bombe eeeh testelle no un tirami giù dai frutti del bosco o un vecchio mascarpone quanto tempo è passato cosa vuoi, due profiterol e una vettina di culo perché? è semifreddo è semifreddo è semifreddo